Salve signori, Melignano, via Giacomo Frassi, sto andando a pompare la bici, pompare, non nel senso di fargli una pompa, ma nel senso di gonfiare l'oroso anteriore dal ciclista E questi sono... Oggi ti va a ballare Claudio A ballare dove? Dalle tue amiche Come dalle minore? No, le mie amiche sono mie Sono mie Ma ce le presti per un po' no? Un giorno almeno una sera Claudio ci sta Te che dici? Claudio? Si ma c'è una bella differenza d'età Ma gli piacciono i più giovani? Ah beh certo si Un saluto Ciao Claudio Ciao ragazzi, divertitevi mi raccomando, divertitevi come la pompa e la bici Ribelli a vita Tutti a seguire il ribelle Longobardo Tutti i ribelli Longobardo Fatti vedere anche te, ora ti inquadro io Gira dai dai, lascia Lui ragazzi è il ribellone Guardatelo qui Il ribelle Longobardo Numero uno Grande ribelle, grande Grande Ciao Claudio Ciao ragazzi, ciao, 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 ciao Ciao ragazzi Ciao